Palermo, in occasione del 23° anniversario della morte, si è svolta la cerimonia di installazione nella piazzetta Franchi, in Grassia, di un bassorilievo raffigurante i volti di Domenico Modugno, Franco Franchi e Ciccio Ingrassia, realizzato dallo scultore Gianfranco Ragusano e donato al comune di Palermo in omaggio ai 3 artisti. Insieme al sindaco Orlando e allo scultore Gianfranco Ragusano sono stati presenti, tra gli altri, l'assessore al verde pubblico Francesco Raimondo, poi Maria Letizia Benenato, figlia di Franco Franchi, l'architetto Michelangelo Salamone, dirigente della toponomastica comunale, Giuseppe Licausi, storico di Franco e Ciccio, Lino Zinna, sosia, ufficiale di Modugno, Luca Cascio, collezionista, il fotoreporter agrigentino, Gabriele Bruccoleri e altri artisti siciliani. Il sindaco Orlando ha commentato: in questo spazio urbano recuperato e reso vivibile si completa un percorso di ricordo di Franco e Ciccio, grandi artisti palermitani che dal teatro di strada, grazie all'intuizione di un altro grande dello spettacolo, Domenico Modugno, si sono esibiti con successo dentro i teatri, dando tutti e 3 insieme uno straordinario contributo alla cultura nazionale.